Nell'ultimo video abbiamo visto Cesare agli inizi della campagna di conquista della Gallia, nel 58 a.C., alle prese con le manovre degli Elvezzi. Torniamo ancora indietro nel tempo, di 26 anni, nell'84 a.C., agli inizi della carriera politica e militare del nostro generale. Cesare ha compiuto 16 anni e sta per sposare Cornelia, figlia del console Cornelio Cinna, che nell'86, dopo la morte di Mario, ne aveva preso il posto alla testa dei popolari. Il matrimonio con Cornelia era stato sapientemente combinato da Aurelia, la madre di Cesare, e dalla zia Giulia. Si trattava infatti di un matrimonio politico per due motivi. Il primo, Cornelia apparteneva a una famiglia patrizia e questo permetteva alla famiglia di Cesare di legarsi più strettamente alle file dell'aristocrazia romana. Il secondo, il matrimonio con Cornelia permetteva allo stesso Cesare di essere designato Flamen Dialis, sacerdote di Giove e perciò statua vivente di Giove stesso. In età tardorepubblicana, per tutte le restrizioni che questa carica comportava, essa era diventata poco appetibile ai discendenti del patriziato romano perché impediva loro di esporsi a troppi rischi e di assumere quindi cariche importanti. La nomina Flamen Dialis, proprio a metà degli anni Ottanta del primo secolo, è apparsa, di fatto lo era, come un tentativo da parte di Aurelia e di Giulia di sottrarre Cesare alla nuova guerra civile che con il ritorno di Sile in Italia appariva ormai inevitabile e imminente. Ma veniamo al giorno del matrimonio. Cesare sta aspettando la sposa sulla soglia di casa. Iam venit Cornelia. Cornelia sta arrivando, dice un amico di Cesare. Cum flammeum et faces procul prospiciam. Perché, dice sempre l'amico, riesco a vedere prospiciam il velo flammeum et faces, le fiaccole da lontano, procul. Tandem, finalmente, gli fa eco l'altro amico, cum nunc sponsa perveniat, se ora arriva la sposa, cum nunc sponsa perveniat, Caius respirat. Caio respira, cioè tira un sospiro di sollievo, può respirare. Ita est, è proprio così, succede così, commenta ancora l'amico. Lacrimabat Caius, Caio era in lacrime. Caio piangeva, cum sponsa nondum venisset, perché la sposa non era ancora arrivata, nondum venisset.